Sorriso, espressione E dove vuoi che li trovi io, venti milioni? Ah, ma come andoi li trovi nel campo delle Marchette se è sempre stata qualcuna? Fa sferitoso Mi servono venti milioni ma fa, venti milioni Ma capito, hai combinato uno dei tuoi saliti casini Esatto, c'ho certi cazzi ma fa che nemmeno tu che sei pratica l'hai visti mai Caffone, venti milioni non ce li ho Asa, ma è possibile che una introdotta come te non c'ha sotto mano un commenda un industrialotto, un ministro, un antilope, qualcuno? Ma non c'è la crisi Se non ti pare che stavo qui in pellice a pieno agosto a dare il culo Fine Ii nei Ii nei Ii nei Grazie a tutti Grazie a tutti